Ribadire il potere della cosca Mancuso sul territorio e fare allontanare per odio razziale una comunità di romeni è il motivo per il quale il 10 agosto scorso un giovane di 19 anni, Luigi Mancuso, figlio del boss Giuseppe, 62enne, capo dell'omonima cosca di 'Ndrangheta di Limbadi, aggredì a San Gregorio di Ipona a calci e pugni un giovane romeno riducendolo in fin di vita. Mancuso è stato arrestato insieme al suo presunto complice Danilo Pennace, 18 anni, con l'accusa di tentato omicidio aggravato. A 50 anni esatti dalla tragedia della Fiumarella si è svolta oggi nel Catanzarese una singolare giornata di commemorazione delle vittime dell'incidente ferroviario in cui persero la vita 71 giovani, la maggior parte dei quali erano destinati ad una normale giornata scolastica prenatalizia. Un treno della memoria su mandato del presidente e della giunta della comunità montana Tiriolo Reventino Mancuso, con la collaborazione del sindaco dei comuni di Conflenti, Carlopoli e Gimigliano, ha percorso questa mattina lo stesso tratto ferroviario che fu fatale ai passeggeri. Non solo malasanità nel nosocomio della città di Cosenza. Da oggi i cosentini potranno usufruire di nuovi reparti e migliori servizi all'interno dell'azienda ospedaliera. Sono stati inaugurati ieri pomeriggio, infatti, dal presidente della Regione Calabria, Giuseppe Scopelliti, i nuovi locali del DEA, Dipartimento d'Emergenza e Accettazione, all'interno dei quali sono stati trasferiti laboratori di analisi di microbiologia e virologia, chimico-cliniche ed anatomia patologica. È stato accolto a braccia aperte dal presidente della provincia di Reggio Calabria, Francesco Azzarà. L'operatore di emergency rapito in Darfur, nel Sudan, il 14 agosto scorso e liberato la scorsa settimana dopo circa 4 mesi di prigionia, è stato stamattina ospite dell'ente di Giuseppe Rappa. Il giovane volontario si è intrattenuto per un brindisi di auguri per le imminenti festività natalizie e ha poi rivolto un pensiero alle famiglie delle altre persone che stanno vivendo una situazione simile alla sua.